Amami, adorata creatura. Spalancami il cuore, leggiadra creatura, sorgente d'altura di fresche delizie. I tuoi rivoli lenti sanno placare l'arsura d'amore dell'eterno mio amore, vampa impetuosa da cui fosti plasmata. Spalancami il cuore, diletta creatura, giardino fiorito di rara bellezza. Le lievi fragranze diffuse nell'aria inebriano d'estasi il mio cuore divino, giacente nel talamo del tuo abbraccio infinito. Spalancami il cuore, rifulgente creatura, terzo cristallo splendente di luce, riverbero puro dell'eterno mio verbo, che anela specchiarsi nella tua anima sacra, unico scopo per cui ti vogli forgiare. Spalancami il cuore, raggiante creatura, l'amore eterno che prova il tuo Dio cinge le porte, serrate, bramando la resa, d'una amorosa sillaba del tuo memore cuore, di una lieve carezza delle setose tue mani. Somma verità, amore compiuto, grato ritorno liberamente impone.